ciao amici benvenuti sul canale le mie canzoni oggi voglio farvi ascoltare un grano inedito ma non l'ho scritto io infatti ben iscritto tanti anni fa da matteo apicella un grandissimo pittore di cava dei tirreni la mia città infatti costui oltre ad essere un pittore era anche un bravissimo poeta e scriveva per lo più in vernacolo in dialetto napoletano compose questa canzone insieme con l'amico carullo che gli scrisse la musica sono molto onorato di interpretare questo brano perché lo trovo particolarmente significativo per ricordare le atmosfere della classica musica napoletana e anche nel testo si sente una dolcezza particolare nel parlare di un amore sognato un amore molto tenero e delicato che viene descritto in maniera onirica tra l'altro voglio ancora ringraziare silvio rossini un bravissimo pianista organista un mio amico il quale mi ha aiutato a far rivivere la musica di questa canzone prima di andare avanti vi invito ad iscrivervi al canale mettere tanti like se volete fare i vostri acquisti su amazon basta passare attraverso il mio canale quindi cliccare sui link che compaiono nella descrizione sotto al video e da lì potrete navigare su amazon inoltre potete trovare anche molti riferimenti a questo pittore se girate un pochino su internet vedere i suoi quadri e il bellissimo calendario di quest'anno che appunto rappresenta moltissime delle sue opere la canzone in questione si intitola sunnan assurri che delizie stasera estumare questa luna ragienda pittata tutta costa e surriendo ma parre un giardino brillante avrei fresco e l'aria o c'è rimando chi le stelle è tutta intrascata la sirena giandina moccata la canzone è più bella con me la canzone è più bella con me eye marì ah ti sentenna stu kanda chi è dolce ma diferentes che stai è lundana e chi torce se fai questa voce in un saccio stasera perché vei che non rega mezza vicina e dal dolore sto sospirando e se sono mariso su un'anna e su un'anna m'abbraccia con te e su un'anna m'abbraccia con te dai mariso dai mariso dai mariso dai mariso grazie grazie per aver seguito questo video ci vediamo alla prossima canzone ciao